bravo ehi allora bravo laghi, bravo laghi qua, bravo, bravo, lascia, lascia, bravo ho fatto 1, 1 mese n'è nato ehi, qua bravo glotti, qua, qua, ehi allora bravo, bravo, bravo basta, basta sto scarico no no stavo scarico tanto cazzo è nata bravo qua ehi qua lascia lascia e levati lascia, dai, bravo, bravo lascia lascia, dai bravo basta guardi qua guardi qua dai di là non i non Grazie a tutti. Porta, qua, dai, bravo Colotti, qua, bravo, qua, bravo, eccolo, Colotti lo sta riportando, il primo faggiano che mi riporta. Bravo, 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 qua, bravo, qua, bravo, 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 sì, sì, il faggiano è più grosso di te, è più grosso di te sto faggiano. Il tordillo, sì, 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 bravo, lascia, lascia, il tordillo, sì, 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 il primo tordo della stagione, eh, yeah. Grazie a tutti.